Sì, vengo l'attepeta. Fai l'occhio, non so dove senti l'occhio, la stazione. E' salito? No, è fuori. L'ali è fuori. Ma dove? Sì, sì, sì. Vaffanculo, va. Scusate il merito. Quindi ce l'hanno, yes. Io direi che andare qua. Sì. La zona di cosa? Moto qua, moto. Vi vicino o sbaglio? No, è l'attabilità che si sente a parte. La vedi? Sì. Vengo lì. Dietro l'albero. Ah, no, no, no. Sì, sì, sì. Ehi, per cazzo. Tranquillo, tranquillo, io sono safe. Ma dove? Davanti a te la poteca. E' delicissimo. Uno era davanti a me, ma l'altro mi sparava bene.